posto dove non cacciarmi nei guai. Tu credi che esista un posto del genere, Totò? Deve esistere. Certo, non ci si potrà arrivare con un piroscafo o con un treno. Deve essere molto, molto lontano. Oltre la luna. Oltre le nuvole. Esiste un luogo in cui non cacciarsi nei guai? Un luogo oltre l'arcobaleno? Forse sì, ma intanto è bello avere un paese in cui vivere, un paese da amare. Seguiteci allora in questo itinerario per turisti non a caso. La nostra bella terra ha il nome di Gerdadda, terra della bassa bergamasca tra i fiumi Adda e Serio, distesa su ghiaie trasportate per secoli dai fiumi. Calvenzano si trova qui, nel passaggio tra l'alta pianura asciutta e la bassa irrigua, là dove le acque sotterranee fanno capolino regalando risorgive e fontanili. Fossi, chiuse e rogge, dalla Babbiona alla Vailata, tengono compagnia alla campagna. Dreams really do come true. Someday wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where you'll find. Un rettangolo lungo quasi 3.000 metri e largo più di 2.000 porta tracce della centuriazione romana. Attorno all'anno 1000, Calvenzano era piuttosto un insieme di abitazioni collegate a terreni agricoli. Il primo documento che ci svela l'esistenza del borgo è dell'anno 984. Tra la fine del XII e l'inizio del XIII secolo, Calvenzano assume l'aspetto di paese organizzato. Ciò che resta del castello non ci spiega come fosse quello originario, probabilmente costruito attorno al 1000 su un rialzo naturale del terreno e circondato da un piccolo fosso. Una volta il castello, nel cui luogo è stato costruito in seguito un mulino, era collegato alla corte grande attraverso passaggi sotterranei oggi non più utilizzabili. Spicca sullo sfondo dei campi l'oratorio della Beata Vergine dell'Assunta. Piacevole esempio di architettura lombarda del XVI secolo, al suo interno ci lascia osservare gli affreschi del pittore Tommaso Pompioli. A partire dal 1630 nasce una nuova chiesa a Calvenzano,
dedicata ai santi Rocco, Fabiano e Sebastiano, proprio nel luogo, ma chi l'avrebbe mai detto, in cui si trova oggi il nostro edificio scolastico. In seguito alla peste del 1630 compare anche l'oratorio dei morti, il quale si presenta nel tempo come sito di preghiera, in cui recitare i rosari senza diventare chiesa vera e propria. Tra il 1713 e il 1715 viene ultimata la chiesa parrocchiale, che ricostruisce l'antico tempio dei Santi Pietro e Paolo ormai in rovina. Al suo interno possiamo trovare dei dipinti di artisti locali, l'altare maggiore ricco di marmi pregiati e un organo dell'Ottocento. Nel 1816 il paese è costituito da 84 case e da 1146 abitanti. Nel secondo Ottocento l'agricoltura è ancora la quasi sola fonte di lavoro. Le possibilità dell'artigianato non vi sono e l'industria presente è solo quella della seta, nella quale lavorano donne e bambini. Esisteva una filanda in via Torri, di cui possiamo ancora vedere il camminone. Anche il castello per alcuni anni ospita una filanda. Nel 1887 nasce la cooperativa agricola. Si tratta dell'inizio di una lunga vicenda di cooperazione che caratterizzerà anche per il futuro calvenzano. Nel 1922 segue la nascita della latteria sociale. Calvenzano offre la visione di antiche corti rustiche, alcune delle quali oggi ristrutturate. Questi grandi o piccoli spazi, per quel che ancora si conserva, possono essere ritenuti una derivazione della corte rurale fortificata medievale, la quale a sua volta proviene dalla villa rustica romana. Dagli inizi del Novecento, nei cortili e nelle cascine, compaiono santelle e dipinti votivi per il culto popolare, che sono andati però spesso scomparendo e rovinandosi col tempo. Alcune ville storiche, come la Villa Torri, decorano le vie di Calvenzano. Vanno scomparendo nei primi decenni del Novecento l'allevamento dei bacchi e i filari di gelsi nelle campagne, assieme alle colture degli ortaggi da campo. L'agricoltura si muove ormai verso i cereali e il foraggio. Il paese resta per lo più agricolo, con strade che sembrano prolungare le stalle e i fienili. A ricordo di chi è scomparso nel corso della Prima Guerra Mondiale, viene inaugurato il Monumento ai Caduti nel settembre del 1925. Calvenzano supera oggi 4.000 abitanti e si è trasformato nel tempo, col nascere di nuove attività economiche, edifici pubblici e privati in sostituzione o accanto a terreni agricoli, là dove sorgono ancora antiche cascine, mentre nelle vie cittadine si affacciano spazi di verde urbano. In occasione della festa del paese compaiono le diverse e colorate decorazioni delle contrade e dei rioni. Abulá,
it calls me, and oh, to remind me of my home far away. Driving down the road, I feel spirits coming to me. Ecco che al posto della chiesa di San Rocco, negli anni 50, si costruisce la nostra scuola. Le campane già scuotono la testa, trovando la complicità del gallo. Il sole sveglia le spighe alla festa, così eleganti nel vestito giallo. Al passaggio, ogni vicolo rimbomba, delle nonne, dei bimbi e le bambine. Le chiome degli alberi lanciano l'ombra sulle mamme assonnate alle panchine. Stride un portone laggiù in fondo, i piccoli escono dalla tana. In viso hanno un bel sorriso tondo, si fanno compagnia alla fontana. Il nonno, bianco di età passate e inseguito da ricordi lontani, racconta dei raccolti dall'estate, del profumo di prati e di meloni. Il mio paese è dunque gioioso, è sorridente e ha l'aria curiosa. Lui è il bambino allegro e giocoso che in ogni giorno scopre qualcosa. Di novità è come una rivista, diario e covo di segreti. Libro di storia e antichità in vista, paese per divertimenti lieti. Timido, gentile, generoso, si fa nuvola e mi porta a volare. Mi consola se sono un poco mogio, si fa palco per vedermi danzare. Tacito eremita, amico di viaggio, compagno prezioso al quale parlare. Leone tenero e anche selvaggio, che i cuccioli di preda vuol salvare. Mondo nuovo, avventura emozionante, è in ogni parte essere vivente. E cresce con me, piccolo ma grande, con lui sono vivo tra la gente. Scende la notte, d'un tratto dal nulla, io mi addormento e mi metto a sognare. Tutto intorno mi diventa una culla che dolcemente mi fa dondolare. Feel a mockery.
What a place.